La scimmia e il cammello. Quello era un giorno particolarmente importante. Infatti, dalla foresta era partito un invito rivolto ai delegati di ogni specie animale che avrebbero dovuto riunirsi in un'assemblea, durante la quale si sarebbe discusso di un argomento molto serio. Non mancò proprio nessuno. Il primo a prendere la parola fu il leone, indiscusso re degli animali. Nel rispettoso silenzio generale, egli disse: «Carissimi sudditi, ci siamo riuniti oggi allo scopo di stabilire una pace duratura tra noi, eliminando ogni diverbio e ogni invidia, per riuscire così ad affrontare insieme gli eventuali pericoli provocati dall'uomo alla natura». Il discorso continuò a lungo, sottolineato da applausi di assenso. Erano dunque tutti d'accordo, era necessario unirsi per superare qualsiasi problema. Al termine dell'assemblea, ogni animale prese parte al grande pranzo organizzato per l'occasione. Ci fu cibo in abbondanza e bevande a volontà. Quando tutti furono sazi e soddisfatti, qualcuno chiese alla scimmia, notoriamente allegra e vivace, di allietare la cerimonia con qualche spettacolo divertente. Questa, senza farsi pregare, salì sulla pedana e con agilità e simpatia diede inizio ad un numero spassosissimo, ricco di salti acrobatici, caprioli e danze. Estasiati, gli spettatori applaudirono come non mai, divertiti dall'abilità di quell'insolito comico. L'unico che rimase in silenzio fu il cammello, che, geloso del successo ottenuto dalla scimmia, decise di esibirsi anch'egli sul palco, attirando l'attenzione su di sé. Questo buffo animale diede il via ad un balletto goffo e sgraziato. Egli non era affatto agile né divertente. Tra i fischi generali fu così costretto a ritirarsi, nascondendosi in un angolo dove ripensò ai buoni propositi di cui si era discusso durante l'assemblea. Certo, per restare tutti uniti ed amici, egli doveva cominciare ad ingoiare un po' della propria invidia. L'invidia è il peggiore dei difetti, perché ci impedisce di ragionare e ci costringe a lanciarci in imprese di cui non siamo all'altezza. Esopo.